il camattoponia il Teo e i suoi traken tra parte c'è Caruso pilota francese il Caruso con la sua servibile ha cambiato macchina una volta se lo ricordava quando era la Forte Pinto ...danno il automatico e adesso lo fanno alla tenda. La prima loggia che usa questa vettura. Gabucci Racing Team 677. Segnatevi questo numero. Era qualche anno che non venivano di Balazzano. Protopico di Guerrino Gabucci. Pronto al lancio? Ottimo. Per i ragazzi dell'American Motor Pavia. Roberto Bailo con la sua Pontiac Trans Am del 69. La sua stagione d'oro 2015 dove ha vinto tutto. In questo momento ha la punta posizione nella classifica provvisoria di qualifica. Parte del... ... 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 Sì, la rama adesso. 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 Con questo, in shot, veramente molto performante. Sì, la rama adesso. Sì, la rama adesso. La rama adesso. La rama adesso. Sì, la rama adesso. Sì, la rama adesso. Sì, la rama adesso. Sì, la rama adesso. Sì. Sì, la rama adesso. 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 Sì, la rama non starà il passaggio. Sì, la rama adesso. Sì, la rama è ora. Maggiolino, sonnettico rosa. Una delle massime più belle, dentro, micro puller, mister pull-out, prepararsi a fare le foto per il pull-out. Grazie per la visione. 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 Gran preparatore a livello elettrico, a livello elettrico, sulle vetture americane. Il pirata dei Caraibi, vittura dal fascino criminale, si dice contratta da Ted Bundy, il famoso serial killer, è stato istituziato. Il pirata dei Caraibi L'ho iniziato il wide open qua, rima Lazzano Maggio, è ricokato speed. Alain Duer dalla Svizzera con l'Alparo Deo Contro, Mr. Ritz, Emanuele Giglioli A Sparro Piloti di grande esperienza Vinca il migliore Lancio che viene spezzato sull'ottavo Il migliore ha cambiato le voce Arrivano fuori mezzo Daniele Alvari Arrivano fuori mezzo In questa posizione deve riguare qualcosa Il migliore ha cambiato le voce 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.